Nina, non si prende, molto brava Nina, brava pure Fli Fli che ha aspettato, ok, tocca a te amore. Ok, Nina, non si prende, te la sposto io Fli Fli. Dile ferma, ok, ti sei allontanato, sei tornato, brava, bravissimo, adesso Fli Fli, con Fli Fli mi raccomando ricordati che è un po' sorda, un po' ci marcia, un po' è sorda. Fli Fli non si prende, devi parlare forte, Fli Fli non si prende, poggialo in terra, ferma, bravo, torna, brava Fli. Molto bene, adesso Biancaneve, Biancaneve non si prende, ferma, brava, il mio cane è molto bravo. Il tuo cane è bravissimo, adesso questi due. Bimba, non si prende, ferma, molto brava. Baffi non si prende, ferma, mi sto assaggiando. Sì, scusa. Brava! Hai sbagliato, Baffi, è questa. Daglielo, no, daglielo un altro. Brava, Baffi. Scusa, ci sono capito.